Buonasera e ben ritrovati con il nostro TG, tanti gli argomenti di oggi, ma intanto vediamo i titoli. Il Comune di Cosenza impugnerà la sentenza emessa dal TAR della Calabria che invita a rivedere il progetto della metro. La Corte dei Conti ha condannato 3 tecnici della provincia di Vibo per la tangenziale est e la strada del mare, 2 infrastrutture mai completate. A San Ferdinando nasce un comitato per riutilizzo delle case vuote della Piana per i migranti. Notte da incubo a Catanzaro, 6 auto incendiate nella zona sud della città. Ucciso un raro esemplare di cicogna bianca a Rende, il volatile è stato trovato morto nel suo nido su di un traliccio. Ciaudone e Tutino regalano il successo al Cosenza che al Marulla supera il Cittadella e torna a vincere dopo 2 mesi di digiuno casalingo. Domani in campo il Crotone. Saranno oltre 6.000 gli spettatori presenti al Granillo per assistere al derby fra Reggina e Catanzaro. Il Rende ospiterà la Juve Stabia, mentre la Vibonese il Catania. Buonasera e benvenuti a questa nuova edizione in diretta del nostro telegiornale. Lo avete visto dai titoli, torniamo sulla vicenda metro anche oggi perché dopo la sentenza del TAR che ha accolto il ricorso presentato dalla titolare della stazione di servizio che si trova proprio su Viale Parco a Cosenza, il Comune ha annunciato che impugnerà la sentenza che invita a rivedere il progetto della metro. Il giorno dopo la sentenza del Tribunale amministrativo regionale che ha accolto il ricorso della titolare della stazione di servizio su Viale Mancini e invitato Regione e Comune a rivedere il progetto della metro disponendo un ridimensionamento della transennatura, dunque un ripensamento del cantiere di Viale Parco a Cosenza, a Palazzo dei Bruzzi si valuta il da farsi. Il sindaco ai nostri microfoni esprime perplessità. Il TAR in effetti dice di rivedere la recinzione rispetto al cantiere. Mi sembra una decisione abbastanza assurda, devo dire, perché la stazione di servizio ha una concessione che ormai, fra l'altro per il piano carburante, non può più restare nel centro urbano delle città, in generale non solo di Cosenza. Infatti altre stazioni di servizio si stanno spostando. Noi avevamo proposto all'esercente appunto di spostarsi, ma poi non ha voluto. Di conseguenza adesso capirò insieme alla Regione, che fra l'altro ha la direzione dei lavori, ha la responsabilità anche del cantiere perché non è comunale questa opera ma è regionale, capiremo quali sono appunto le modifiche da fare per questa fase di cantierizzazione, cioè se spostare la recinzione un po' più in là rispetto a quella che è stata già posizionata. Ovviamente impugneremo l'atto perché mi pare che sia un atto abbastanza strano, ecco. Obiettivo strategico per il municipio resta il Parco del Benessere. È un'opera che io ritengo assolutamente fondamentale per i cittadini, soprattutto quelli poi che vivranno la città nel futuro. Quindi noi abbiamo immaginato questo parco interno alla città contemporanea dove vivono la maggior parte delle persone, quindi possono recarsi a piedi in questa zona e spostarsi anche liberamente attraverso la metro, il tram di superficie che poi consentirà a tutti di non utilizzare più neanche l'auto perché attraverso il tram si può arrivare tranquillamente dall'ospedale fino all'università, fino a Rende e viceversa. Quindi noi non possiamo immaginare che per il futuro questa opera che finalmente è stata cantierizzata con i nostri suggerimenti, che ha modificato anche un progetto originario che aveva delle problematicità, possa fermarsi. Ancora infrastrutture, questa volta in provincia di Vibo, perché la Corte dei Conti ha condannato 3 tecnici della provincia di Vibo Valentia per la tangenziale est e la strada del mare, 2 infrastrutture mai completate. 2 opere faraoniche che avrebbero dovuto cambiare il volto del territorio ed invece sono rimaste drammatiche e incompiute. La tangenziale est e la strada del mare, 2 imponenti infrastrutture viarie che non vedranno mai la luce perché costruite in modo inadeguato, soggetti a cedimenti e a cadutamassi. La tangenziale est avrebbe dovuto fungere da valvola di sfogo per il traffico in entrata e uscita della città, decongestionando una situazione che rappresenta uno dei principali problemi di Vibo Valentia. La strada del mare invece sarebbe dovuta essere una via a scorrimento veloce di collegamento
collegamento tra Pizzo e Nicotera per poi congiungersi a sud con lo svincolo di Rosarno e a nord con quello di Pizzo, una toccasana per le potenzialità turistiche del Vibonese. Nulla di tutto ciò è mai avvenuto. Di quei lavori restano gli scheletri di cemento armato, gli imponenti massi sulla carreggiata, un tunnel crollato a causa delle vibrazioni della dinamite. Ora interviene in via definitiva la magistratura contabile, che ha ritenuto responsabili i tecnici dell'amministrazione provinciale, condannando il RUP, ovvero il responsabile unico del procedimento, ed il direttore dei lavori a risarcire rispettivamente 3.900.000 euro e 2.800.000 euro alla provincia per quanto riguarda il primo lavoro e 315.974.000 euro per il secondo. Le accuse sono precise e gravi e per la Corte dei Conti la responsabilità è dei tecnici della provincia. Per la tangenziale est la Corte dei Conti evidenzia che nonostante l'intervenuto dissesto della collina sovrastante la rete viaria e soprattutto, pur rilevando l'assoluta inidoneità dell'opera che si stava realizzando rispetto allo stato dei luoghi, è stato volontariamente omesso di comunicare la situazione all'amministrazione. Si accusa di aver progettato un'opera valutata assolutamente inidonea allo scopo, redigendo una variante che riduceva ulteriormente le opere di sostegno e oltretutto dichiarando falsamente l'ultimazione dei lavori, seppure gli stessi fossero stati solo in parte realizzati. Per la strada del mare, invece, sempre la Corte dei Conti ha stabilito la scorretta contabilizzazione delle opere, in primo luogo imputata proprio al direttore dei lavori che ha redatto gli 11 stati di avanzamento. Con macroscopica negligenza e imperizia, scrive la magistratura contabile, ha contabilizzato degli stati di avanzamento un importo superiore dell'81% rispetto agli interventi effettivamente realizzati, quasi il doppio di quello che doveva essere liquidato alla ditta appaltatrice. La cronaca adesso, con la notte da incubo che si è vissuta a Catanzaro, diverse le auto incendiate e danneggiate nella zona sud della città. Una notte da incubo di incendi e danneggiamenti a Catanzaro. Ecco quel che rimane dopo i raid che hanno interessato la zona sud della città. La prima chiamata ai vigili del fuoco poco dopo l'una da via Stretto Antico per un incendio che ha distrutto una Fiat 500. L'auto era parcheggiata in un cortile tra le palazzine popolari in prossimità di una carrozzeria. Le fiamme si sono propagate ad un furgone parcheggiato nelle vicinanze e il rogo ha danneggiato anche una terza autovettura, una Toyota. Il tempestivo intervento dei vigili del fuoco ha evitato il coinvolgimento di altre auto. Dopo circa 2 ore, alle 3, un'altra chiamata, questa volta da via Isonzo. Le fiamme hanno avvolto 2 auto parcheggiate a circa 50 metri di distanza l'una dall'altra. Anche 2 scooter sono stati completamente distrutti dall'incendio. Il calore del fuoco inoltre ha danneggiato le tapparelle delle abitazioni situate al primo piano di una palazzina. Tanta paura tra gli abitanti della zona. Non solo fiamme però, nella notte sono state danneggiate anche diverse autovetture, parabrezza sfondati, finestrini in frantumi. Adesso polizia e carabinieri stanno indagando per risalire al movente e gli autori degli incendi e dei danneggiamenti. E nasce il comitato per il riutilizzo delle case vuote della Piana da parte dei lavoratori locali e dei migranti. L'assemblea costitutiva si è svolta a San Ferdinando. Sala consiliare del municipio di San Ferdinando gremita in occasione dell'assemblea costitutiva del Comitato per il riutilizzo delle case vuote della Piana da parte dei lavoratori locali e migranti. L'iniziativa, promossa dagli operatori sociali del luogo e appoggiata dalla Regione Calabria, ha visto presenti anche padre Alex Zanotelli e il sindaco di Riace Domenico Lucano, oltre a diversi sindaci della Piana di Gioia Tauro e al coordinatore di Libera Don Pino De Masi. L'idea è quella di individuare e recuperare le case abbandonate della zona per destinarle ai lavoratori stagionali e ai migranti. Qualche voce dissonante nel corso dell'assemblea, ma in generale il progetto è stato accolto con grandi consensi. Il sindaco sospeso di Riace ha raccontato la sua esperienza di accoglienza, gelando la platea quando ha detto di aver nascosto dei rifugiati, ma poi ha corretto il tiro, parlando di persone che avevano il permesso di soggiorno ma non volevano andare via da Riace. Come si fa delle persone che non hanno dove andare e che non avevano titolo per essere trasferite perché magari si era concluso il percorso di accoglienza e che magari hanno 3 bambini, una donna con 3 figli, incinta del 4º figlio. Io inviterei chiunque a rimanere insensibile rispetto ad una condizione
limite in quel modo. Padre Alex Zanotelli lancia l'allarme contro le paventate ruspe di Salvini. Bisogna agire subito per cancellare la vergogna delle tendopoli. È la disumanizzazione totale della gente, non si può accettare. Per cui l'appello che io faccio e faccio a tutti è che questo comitato che si è creato, che è già questo un piccolo miracolo che è nato, faccia di tutto per fare in fretta, per smobilitare questa baraccopoli prima che arrivi Salvini. Salvini ha detto, è già stato qui, ha detto che arriverà con le ruspe a sbolognare questa baraccopoli. Prima che arrivi lui facciamolo noi, per davvero come calabresi, è un qualche cosa di fondamentale, parte dell'orgoglio direi di questa regione. In aumento invece i reati online, nel prossimo servizio proprio i risultati conseguiti in Calabria dalla polizia postale per prevenire e contrastare il fenomeno. La continua evoluzione tecnologica influenza ormai ogni azione del nostro vivere quotidiano. Si accorciano le distanze, basta un click per connettersi, comunicare, per fare acquisti, ma in questo scenario aumentano anche i reati online, accessi abusivi ai sistemi personali o aziendali, furti di identità digitale, truffe, ma anche minacce, diffamazioni, calunnie, fino ad arrivare alle estorsioni vere e proprie. Questi i risultati conseguiti nell'ultimo anno dalla Polizia Postale delle Comunicazioni in Calabria per prevenire e contrastare la criminalità informatica in generale. 656 i reati segnalati all'autorità giudiziaria, nel dettaglio 316 truffe o frodi informatiche, 4 segnalazioni per stalking, 80 per diffamazione online, 78 per ingiurie, minacce e molestie e ancora 93 per furti di identità, 17 per detenzione e diffusione di materiale pedopornografico. Nel corso del 2018 sono state poi 56 le perquisizioni eseguite, 6 le persone arrestate, di cui 4 per pedopornografia e violenza sessuale su minori e 2 per stalking, 93 infine le persone denunciate, di cui 53 per frode, truffa e riciclaggio, dati che danno l'idea di un fenomeno in costante crescita. E adesso vediamo la nostra rubrica 100 secondi di cronaca. È stata confermata in appello la condanna all'ergastolo per Francesco Barone, 33 anni, accusato di aver ucciso la madre, Francesca Bellocco, dopo aver scoperto la relazione extraconiugale della donna con il presunto boss Domenico Cacciola, vittima invece, secondo gli investigatori, di Lupara Bianca. La sentenza è stata emessa dalla Corte d'Assise d'Appello di Reggio Calabria, che ha accolto la richiesta di conferma della condanna al carcere a vita inflitta in primo grado. Blitz dei carabinieri nelle campagne di Gerocarne nel Vibonese. Nel corso dell'operazione rinvenute armi e munizioni. In un vecchio camino e in un sottoscala di un casolare abbandonato trovato un fucile calibro 12 con la matricola Brasa e 100 cartucce di varie marche. Le ricerche sono state allargate anche ad una vicina edicola votiva, dove i carabinieri hanno trovato altre 50 cartucce per fucile e 70 per pistola. Un esemplare di cicogna bianca è stato ucciso a colpi di fucile da caccia nel Cosentino, lo rende noto la Lipo di Rende. Il volatile è stato trovato privo di vita adagiato sul nido posto su un traliccio in una zona al confine tra i comuni di Luzzi, Lattarico e Torano. L'esame radiografico effettuato sulla carcassa della cicogna recuperata da volontari e tecnici dell'Enel ha messo in evidenza la presenza di una serie di pallini da caccia. Corriere della droga arrestato in Sicilia. Il 35enne partito dalla Calabria trasportava 53 kg di cocaina. Era alla guida di un furgone isotermico che è stato bloccato da personale della sezione antidroga della squadra mobile all'uscita dell'autostrada Messina-Catania. La sostanza stupefacente, che ha un valore di mercato al dettaglio stimato in 900.000 euro, era nascosta nella camera d'aria della ruota di scorta del furgone. Ed ora vi parliamo di un'interessante iniziativa che si è svolta nella piscina di Castiglione Cosentino Paese, dove si è parlato di una tematica importante: sport e disabilità. Disabilità e sport, un tema di grande attualità sposato dalla Cosenza Nuoto in collaborazione col Comitato Italiano Paraolimpico e la Federazione Italiana Nuoto Paraolimpico e col patrocinio dell'amministrazione comunale di Castiglione Cosentino, che nella piscina comunale ha avuto un momento di confronto e riflessione fra istituzioni locali, istituzioni sportive ed esperti del settore. Un incontro dal quale è emersa l'importanza da parte del diversamente abile di cimentarsi nella pratica dello sport, qualunque esso sia, come valvola di sfogo, ma anche come momento di condivisione e aggregazione.
Nel corso del convegno, al quale hanno partecipato il sindaco di Castione Cosentino, Doralio, il vicepresidente vicario del CONI regionale e presidente della FIN Calabria, Alfredo Porcaro, la delegata provinciale del CIP Cosenza, Deborah Granata, il presidente della Cosenza Nuoto, Francesco Manna, ha presentato la struttura e le attività dell'impianto, uno dei più attrezzati della Calabria per la cura delle disabilità. La manifestazione si è chiusa poi con l'esibizione in vasca di 2 atleti diversamente abili. Da circa 4 anni che siamo sul territorio, stiamo facendo una grossa attività territoriale per diffondere il messaggio di integrazione totale, nel senso che i ragazzi disabili devono avere le stesse opportunità dei ragazzi normodotati. In Calabria fino a 4 anni fa diciamo, il messaggio era poco passato, per cui adesso invece noi siamo riusciti a diffondere sul territorio questo messaggio di uguaglianza, di integrazione, e ci stanno rispondendo anche parecchie società sul territorio e quindi siamo riusciti anche da circa 2 anni ad avere un campionato regionale dove partecipano tutte le province della Calabria. Un impegno importante, un impegno nuovo per la Cosenza Nuoto, faremo di tutto per portarlo avanti nel miglior modo possibile. Parliamo adesso di calcio giocato, perché Sciaudone e Tutino regalano il successo al Cosenza, che al Marulla supera il Cittadella e torna a vincere dopo 2 mesi di digiuno casalingo. Domani invece ci sarà in campo l'altra squadra di Serie B, il Crotone. Ma andiamo con ordine, vediamo intanto la sfida fra Cosenza e Cittadella. Stesso risultato dell'andata, ma a parti invertite. Il Cosenza torna a vincere al Marulla dopo 2 mesi di digiuno e ad esaltarsi contro formazioni di alta classifica. I 30 punti del Cittadella non spaventano la squadra di Braglia, che dopo il pareggio del Bentegodi vuole proseguire nella striscia positiva e anzi non sfigura contro gli avversari, mettendoli sotto per quasi 90 minuti. Rossoblu, che davanti ad oltre 6.000 spettatori fanno la voce grossa. Il tecnico schiera i nuovi arrivati Sciaudone ed Embalo dai primi minuti. Al prontivia però i veneti provano a pungere senza impensierire troppo Perina, che si fa trovare subito pronto. Poi diventa una gara a senso unico, con i rossoblù a trazione anteriore trascinati da Baez ed Embalo sulle fasce. Occasioni a raffica sciupate nel primo tempo da Tutino e dall'ex rosanero. Poi nella ripresa è Sciaudone a rompere il ghiaccio, siglando la sua seconda rete in 5 giorni. Uno splendido cucchiaio che spiazza Paleari in uscita e fa esplodere il Marulla. Ecco l'esultanza del ribattezzato di S16. Cittadella prova a reagire, ma il Cosenza è straripante e trova il raddoppio con Gennaro Tutino, servito da Baez al 21esimo, contropiede micidiale finalizzato dal partenopeo, che poco dopo ha sui piedi la palla per chiudere definitivamente l'incontro, ma la sciupa da pochi passi. Il Cittadella è alle corde e fatica a trovare spazi e a reagire, e al triplice fischio i lupi si riprendono il Marulla e balzano a quota 24 in classifica. Hanno fatto la partita che gli avevo preparato e onestamente sono stati bravi, perché si sono sacrificati tanto, specialmente Baez, Embalo, Tutino hanno fatto un lavoro enorme, forse hanno anche peccato per questo in qualche frangente di lucidità, ma miglioreremo anche lì. Ora, che noi si sia fatto una buona gara è vero, anzi a volte in alcuni tratti un'ottima gara. Che però ora Cittadella sia stato imbarazzante io non credo, perché Cittadella per me è una delle migliori squadre di B. Non è facile giocare contro 3 che hanno un cambio di passo enorme, che hanno la fantasia e la classe anche che ha Tutino, che c'è stato un momento si tirava fuori, apriva e si buttava dentro, non è facile. Perciò noi abbiamo fatto la partita che avevamo preparati, siamo contenti per la gente, anche se mi aspettavo più persone onestamente, anche perché io credo che noi abbiamo bisogno del loro appoggio. Io capisco il sabato alle 3, i negozi e tutto, però il sacrificio anche per noi è meglio per tutti. E dicevamo, in B domani il Crotone scenderà in campo allo Scide, ospiterà il Livorno e saranno invece oltre i 6.000 gli spettatori che gremiranno gli spalti del Granillo per il derby fra Reggina e Catanzaro. Il Rende ospiterà la Juve Stabia, mentre la Vibonese ospiterà il Catania.
Meno di 24 ore fa la presentazione dei nuovi arrivati a Crotone, domani la sfida con il Livorno. Attenzione, applicazione e determinazione, queste le parole chiave che mister Stroppa ha chiesto ai suoi. La vittoria con il Foggia è alle spalle e serve una prova d'orgoglio per battere allo Scida i toscani. Io credo che nelle ultime prestazioni il Livorno ha dimostrato di essere un'ottima squadra e avere anche ottime idee, anche nell'approccio alle partite. È una squadra che cerca di non far respirare la squadra avversaria e quindi sicuramente sarà una partita difficile sotto questo aspetto. Ha giocatori che da un momento all'altro possono risolvere la partita, uno su tutti è Diamanti, che credo che nella categoria non c'entri niente, e credo che sia l'unico a determinare ogni volta che ha la palla nei piedi rispetto ad altri. Per quello che riguarda gerarchie posso avere un'idea, ma sulla carta la formazione non la faccio mai, è il campo, è la settimana che mi dà la possibilità. Prima parlavo di meritocrazia e quindi chi sta meglio cerco chiaramente di non fare dei danni e chi sta meglio cercherò di metterlo in campo. Il derby fra Reggina e Catanzaro coincide con un massiccio ritorno del pubblico sugli spalti del Granillo. È tornato l'entusiasmo in città e serve contraccambiare l'affetto con un'ottima prova. Abbiamo raggiunto, tra virgolette, anche un altro obiettivo, no? Che all'inizio dell'anno era quello di cercare di riportare un po' di gente, un po' di entusiasmo. È chiaro che il cambio di proprietà ha fatto molto, il presidente Gallo è stata una manna dal cielo per tutti per trasferire anche questo entusiasmo che è dilagato tutto in una volta, però credo che una parte del merito vada fatta e vada data anche al direttore e alla squadra, che non ha mai mollato e è stata sempre sul pezzo nonostante tutte le difficoltà e ha ottenuto dei risultati che poi hanno contribuito a creare questo entusiasmo. Dall'altra parte i giallorossi sono in serie positiva se si conta anche il successo di Coppa, 4 le vittorie e un solo pareggio, ma la Reggina nelle ultime sfide è sempre stata una bestia nera per le Aquile. Noi ci dobbiamo concentrare soltanto sulla prestazione, dobbiamo giocare a calcio, lo dobbiamo fare bene contro una squadra che è forte, lo era già prima perché aveva una struttura discretamente collaudata. Adesso ha preso 5-6 giocatori di livello assoluto come Bellomo, come Strambelli, come Baclé, come Dumbià, ultimo Gasparetto eccetera, come De Falco, quindi una squadra che ha alzato il tasso tecnico, ha alzato il tasso di esperienza, ha alzato, e poi fa parte di un contesto che è quello di Reggio Calabria, in cui anche lì c'è attaccamento e passione calcistica, quindi è una bella partita, ma noi ci dobbiamo concentrare soltanto sul campo, sull'andare a fare la partita giusta, la prestazione giusta, è quello che sta nel nostro DNA, proprio avere voglia di verificarlo tra il nostro e il loro atteggiamento in campo. Sta lì la partita, poi sono convinto che proprio domani non ci sarà bisogno di tante parole, anzi dovremo stare molto in silenzio. Gare casalinghe anche per Rende e Vibonese. I biancorossi ospiteranno la Juve Stabia alla ricerca di punti, mentre la Vibonese ospiterà Arrazza e il Catania, cercando di mantenere l'imbattibilità casalinga che dura da quasi 5 mesi. Sicuramente il Catania è una squadra di estremo valore, importante, ha gente che ha fatto la categoria superiore per tanti anni, quindi è una squadra ben assemblata e noi dovremo metterci tanto e di più per cercare di controbattere questa squadra, fermo restando che non andremo a sminuire quelle che possono essere le nostre caratteristiche e quindi cercando in qualche modo di fare la partita con l'obiettivo di un risultato positivo. Ora parliamo di musica con Luca Montone, in arte Pica, classe 93, originario di Altomonte, che il 14 dicembre scorso ha pubblicato il suo nuovo singolo per conto della Red Land Music dal titolo Ehi Ma. Pure se sbaglio a volte sono peggio di una iena, se torno a casa quando fuori c'è la luna piena. Pica è uno dei personaggi emergenti che sta portando il rap nel territorio calabrese fra i giovani calabresi.
Esatto, sì, sto portando questo genere in questo territorio dove comunque ci sono molti artisti che da anni si fanno sentire, abbiamo pure nomi importanti proprio di Cosenza e quindi stiamo dando il nostro contributo, dico stiamo perché siamo più persone che lavoriamo a questa musica, a questi progetti, quindi ci facciamo sentire così, a suon di rime. A suon di rime abbiamo visto protagonista proprio di molte sigle proprio sulla nostra emittente. Quanto è difficile insomma farsi largo in questo mondo del rap? È molto difficile perché, come dicevo, ci sono tanti artisti che fanno questa musica, quindi è molto difficile soprattutto in questo territorio dove mancano magari eventi che pubblicizzano questa musica, però noi andiamo avanti da tanto tempo e ci piace farlo, quindi anzi siamo molto contenti di essere riusciti ad entrare in questa trasmissione su Ten, quindi qualche piccolo obiettivo lo stiamo raggiungendo, poi comunque la canzone è già mandata da molte radio cosentine e non, quindi diciamo che piano piano si può fare, basta volerlo, basta avere la passione e si fa tutto. C'è un personaggio in particolare a cui ti ispiri? No, in genere ascolto la musica, mi piace molto la musica, tutti i generi musicali, vengo dal rap vecchia scuola però, quindi ascoltavo tanto i cantanti americani, Eminem, 50 Cent, Ram DMC, quindi quelli che hanno fatto la storia del rap italiano anche, quindi prendo diciamo dell'insieme mi ispiro. Il prossimo obiettivo? Il prossimo obiettivo è produrre un disco, sempre tramite la Redland Music, adesso uscirà a marzo un altro nuovo singolo, dopodiché inizierò a lavorare a un disco dove ho intenzione di inserire tutti i lavori dal 2004 ad oggi, quindi rimasterizzati, quindi fare tutti i nuovi testi vecchi e qualcosa di nuovo e racchiuderli tutto all'interno di un disco che comunque poi pubblicizzerò sempre sulle varie piattaforme online, quindi per avere più notizie bisogna restare aggiornati su queste piattaforme. Parliamo invece di film perché in anteprima regionale a Cosenza ci sarà l'atteso docufilm Dove bisogna stare, l'appuntamento è al Cinema Italia lunedì 4 febbraio alle ore 20. Dove bisogna stare il docufilm di Daniele Guaglianone, girato in gran parte anche in Calabria, precisamente nella città dei Bruzzi, anteprima regionale lunedì prossimo 4 febbraio alle 20 presso il Cinema San Nicola, protagoniste 4 donne, Elena, Giorgia, Jessica e Lorena dalla Valsusa a Cosenza, donne che hanno deciso di non voltarsi dall'altra parte, che hanno guardato in faccia ai migranti e si sono lasciate coinvolgere dal flusso della vita, dalla solidarietà concreta, storie di un'Italia che fa riflettere e commuovere. Il docufilm ha seguito la quotidianità a Cosenza del comitato Prendo Casa, immagini da non perdere proiettate nelle sale in tutta Italia, un docufilm specchio di un paese che, per dirla con le parole di Mimmo Lucano, vuole restare umano e di cui ha parlato la grande stampa nazionale. Io la prima volta che ho visto i suoi piedi erano spessi così, perché c'era il piede e poi c'era tanto così di spessore dovuto alle bolle. Adesso le previsioni del tempo. Un vasto centro di bassa pressione presente sulla penisola iberica richiama correnti miti ed umide sul nostro paese, che mentre al nord stanno apportando maltempo e nevicate, sulla nostra regione hanno favorito un netto rialzo delle temperature e un miglioramento delle condizioni atmosferiche. Domenica però la naturale traslazione verso est della bassa pressione determinerà un nuovo peggioramento con calo delle temperature. Ma passiamo alle previsioni in dettaglio. Per domani, nella notte tra sabato e domenica, precipitazioni sparse in particolare su Cosentino e versanti tirrenici in genere, con nevicate a quote inizialmente molto alte per poi attestarsi al primo mattino intorno a 1300 metri sul Pollino e 1500 metri su Sile e Aspromonte. Durante la giornata miglioramento con cielo poco nuvoloso, addensamenti più consistenti solo su Alto Tirreno Cosentino, ove saranno possibili precipitazioni sparse, occasionalmente anche temporalesche. Nevose oltre 1200-1300 metri su Pollino Occidentale e Mula e su Serre Vibonesi con possibili piogge. Temperature in calo che ritorneranno nelle medie del periodo o poco al di sopra di esse. Passiamo ora ai mari e venti. Domani mari generalmente mossi, venti di ribeccio moderati. Prima di salutarci vi ricordo il nostro sito web www.meteoincalabria.it e la nostra pagina Facebook Meteo in Calabria.
Bene, anche per noi è tutto, io mi fermo qui, grazie per averci seguito e vi auguro un buon weekend, arrivederci.